Dunisiani benvenuti in questo nuovo video del vanilla su minecraft e oggi facciamo di nuovo strega comandacolor tutti su Che bello Allora siamo contenti di fare questo vanilla perché ha cioè nel senso questa modalità perché a voi piace a noi piace e quindi è bellissimo Sì esatto È proprio bellissimo Molto divertente esatto Allora la prima strega sarò io sarà proprio Dunis il prescelto E non fare niente con le piante angelo devi vergognarti solo per averlo Esatto Allora Allora strega comanda color giallo Vediamo chi sceglie Non ho visto che è arrivato l'ultimo Angelo credo No che cosa vuoi Angelo È stato angelo Angelo in prigione In prigione nera buia E' vero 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 Comunque è il bello che stiamo già iniziando a fare il coro di Natale vi piace questa cosa tutti quanti Esatto bellissimo Allora Infatti l'hanno rifatto Vabbè lasciamo perdere che se no qua mi scaldo di già Allora strega comanda color viola E dov'è il viola E dov'è il viola Eccoli là Eccoli là Adesso sto guardando E' chiara mi dispiace Mi dispiace È giusto Secondo me l'ha fatto apposta ragazzi per stare con angelo qui dentro No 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 Io me ne vado in un'altra prigione No me ne vado in un'altra prigione No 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 devi venire Immediatamente In questa prigione Io l'ho costruita Noia Che Cosa hai fatto Gabby è stato Gabby Non è vero No non è vero Non è vero È stato lui il pezzo Io gli stavo dando una spatata Però lui ha levato la cosa Io spero che voi vi pentiate delle vostre azioni Prima poi arriverà il momento No teniate la porta Allora state zitti lì dentro Che siete esclusi Puh Allora Che bello essere qua Noi che giochiamo E loro che non stanno giocando Vero Esatto è bellissimo Ah guarda i poverini Ah stupidi Mamma mia Che schifo Deprimente questa cosa Che come osi parlare Come ti permetti Cioè adesso di parlare Io non mi pare Ah che bello giocare in questo In questa avventura Nuova di minecraft È bellissimo Vero Vabbè allora Strega comanda color Blu Cioè blu Non so blu Acqua l'acqua Blu che sarebbe Ho vinto io Vinto io Ah Ho vinto Sì ho vinto Gabby ha vinto Gabby Faccio la strega Esatto Gabby ti piace fare la strega Sì Come ti permetti Va bene Ok vai Forza Potete uscire chiaramente Prima magari Ovviamente Grazie Siete di nuovo dentro al gioco Siete con Squage Allora Già sentissima Io infatti ma non sento Cioè perché a volte Io basta Io Angelo mi fa proprio Proprio venire la pelle d'oca Proprio Tutto così Esatto Non è vero perché ha freddo No No perché la tua voce a volte Non si sa perché parla Poi dopo tutto ad un tratto fa Non è normale Lo so Don Iseni Ma succede con Angelo L'unico che succede Ce l'ha in serio Che peccato Vabbè vai Gabri Le scambi per Angelo Un po' grave Gravissima questa cosa In effetti In effetti Non è che tu sei meglio Caro mio Chiara ti stai mettendo davanti E sei brutta Puzzi No No scherzo Scherzo sei bellissima E sei una cica mala Comerissima Esatto Esatto Allora Strega comanda Color verde Strega comanda Color blu Blu Ho visto anche che Ah qua Mannaggia a voi Ok perfetto Io sono uno dei primi E Gabriele L'ha giunta E di nuovo l'ultima L'ha giunta Ok perfetto Sto vedendo Sto vedendo con piacere Gabri Sto vedendo Mannaggia a voi Sto vedendo con piacere Gabri Se mi fanno parlare Che Stai iniziando molto Ad essere veloce Con i colori E questa cosa è molto Bella Brava Esatto Meno male E' buona E' molto brava Infatti seguite le sue orme Dite i colori molto in fretta Così almeno Vai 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 Forza vai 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 Dica Strega comanda Color rosa Ah rosa Dov'è rosa Ah ah Rosa si è Da questa parte Angelo l'ultimo No Che schifo Vabbè Dovemmo rifarlo Dovemmo rifarlo Mi dispiace No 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 Dai Forza Strega comanda color Fermi un attimo Fermi un attimo Ma aspetta Un secondo Che cosa è successo All'audio di Fede Eh esatto Cos'è successo Esplosa Ma perché quando urla Si sente di più Allora Parla normale No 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 Non la tolgo Vai avanti Gabri Forza Strega comanda color E no Non verde Bianco Bianco Perfetto Il granito va benissimo Bianco Il bianco È l'aragnatela Fede l'ultima Fede l'ultima Ok perfetto Mi dispiace Fede Entrerai con Chiara Lì dentro Mamma mia Sì Angelo Sono io e te Allora Buono lo so Chiara Buono Lo so Vai Gabri Ci dica il colore Bellissimo Proprio come te Strega comanda Vai Strega comanda Colore Grigio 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 Dai No vai in prigione Basta Adesso fa No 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 Anzi Angelo Farà la strega Esatto Esatto Bene Esatto Strega Cos'è successo Gabri Che tu da un tratto Sei diventato morto Eh Eh no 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 Si è mortito Non so secondo me Abbiamo qualche problema Qua in questo gruppo Vabbè No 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 Strega comanda Strega comanda Colore Azzurro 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 Qui l'azzurro E dove Ah Eh dove Rifarlo Non mi sa Mannaggia Mannaggia Che peccato Gabri che va in prigione No Vai no Rifacciamo Rifacciamolo Rifacciamolo Dai pover Rifacciamo Strega comanda Colore Verde Ah Che burlone Sto ridendo Strega comanda Colore Viola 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 Mi dispiace tanto Oh ma Chiara è sempre l'ultima Poverina Sì esatto Sempre lei Forza Chiara Mi dispiace tanto Sei di nuovo fuori Da questo gioco Con noi Che peccato Prega comanda Colore arancione Arancione Dove l'arancione Dove l'arancione E dai che palle Che siete Ragazzi Dai però Ma fate almeno finta Fate finta No Ha una cosa Dove Mi sono scordato Una cosa Allora prima di tutto Già mi state iniziando a fare Innervosire Angelo Ti sembra che nei video Parli con Gabriel Parli direttamente con me Dimmi un po' Con te Ok perfetto Allora parla con me Parlo con te Vai Perfetto Dica Chi va in prigione Nessuno Purtroppo Eh va bene Mi si raccomanda Colore rosso Rosso E dove è rosso La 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 Il fiore Però eh Niente Adesso va in prigione Angelo E la strega cambia Perché è colpa di Angelo Forza vai in prigione E per questo round Salti Vabbè Allora se vuoi Dimmi Dimmi la Ah basta Adesso va in prigione qualcuno Perché non è possibile Vai in prigione No non è giusto però Mandare in prigione Perché loro hanno vinto Capito Vabbè vai Rifacciamo un'altra volta Vai E' giallo E' giallo E' giallo E' giallo E' qui Fede Fede Ok perfetto Eh vai Perfetto Questa è stata Questa è stata Questa roba Fede vai Ma tu hai fatto una cosa Tra Gabri e Fede Qualche ship Ok Cosa Oh mio dio Io vi ammazzo Ma allora Non è possibile Che tutte le volte Deve succedere un coro Cioè tutti che parlano Soprattutto Fatti ma non è possibile Chiara che fa il verso Angelo che fa Fede Gabri che va Che sembra tipo Una roba Un assassino Oh Ma ce la facciamo Parlare in modo normale Coerente Uno alla volta Magari Due massimo Sono d'accordo con te Bene allora Vai Forza Prego comanda colore Celeste Qual è il celeste? L'azzurro Io ho vinto io Vabbè ok Ha vinto Gabri Peccato che non la puoi rifare Gabri Mi dispiace molto Esatto Volevo rifarla di nuovo Vabbè fa niente Mi dispiace molto Chi è che manca Per farla? Chi è che vuole farla Soprattutto Chiara Chiara Sveglia Forza Sveglia Sveglissima Perfetto Sveglissima Vai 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 Rega comanda colore marrone Marrone Questo basta Qua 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 Chi è arrivato L'ultimo Tutti insieme Ma dai che palle Vabbè allora Di facciamo Anzi Strega Comanda colore Arancione Arancione Da questa parte Fiori di fiore Guarda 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 con le shaders Casomai poi dici no No Assolutamente Fede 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 Ok Esatto Ok Perfetto Ok Forza Strega Comanda colore Comanda colore Grigio scuro E qual è? Qua No Eh questa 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 No Devo mangiare Devo mangiare Sto andando Lestissimo Dov'è Angelo Non è proprio arrivato Meno male Ok non è proprio arrivato Comunque state di nuovo urlando in una maniera assurda No Ma come? Vergognatevi di queste vostre azioni Allora forza Puoi Ecco sta Strega Colore Rosso Rosso E qua Vabbè ad nuovo vinto Gabri Yeah Mamma mia che pizza che Gabri che è sempre così competitive Vabbè adesso manca Fede Vuoi farla Fede? Ma Sì Sì Dennis guarda è uscito da qui Non è vero Non è vero Non è vero Cosa hai fatto? Ha distrutto la prigione Cosa hai fatto? Tu hai osato evadere dalla prigione dunisianica Urrira Hai osato fare questa cosa? Sacrilega Contro dunis Cosa hai fatto? Il pollo Il pollo non basterà affatto A scontare la tua pena Adesso dovrai rimanere per tutto il round qui dentro Esatto Senza giocare Escluso E se per caso Se per caso Oserai evadere un'altra volta Tu sarai Rilegato qui in questa prigione Per l'eternità Ok Sarà meglio Ok perfetto Forza Federica Vada Allora Venga comanda colore Rosso scuro E dove? Quello è il rosso scuro E di qua E di qua E di qua E di qua Ah vero Gabriele No Chiara resta immediatamente dietro Non vale Oddio No ho laggato Ok Ho vinto Esatto Ho laggato proprio Chiara Che peccato Sì sì No però non è giusto eh Ma io non posso entrare in game Vabbè allora andrà Gabri No Gabri vai in prigione immediatamente No Sì Vai Perché perché Gabri è antiosportivo E vuole solo vincere Non pensa alla squadra No Che schifo Ah Dica Dica Granito Granito E qual è il granito? Ah questo? Il granito è quell'arancione No no aspetta Dove vai? Dove vai? Allora no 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 Fermi un attimo Il colore Fede è un colore Non è il granito Ma nell'altro video l'hanno detto Scusa E non andava bene nemmeno nell'altro video Quindi vai Rifacciamo Vabbè E spiega il colore Azzurro Azzurro Molto bene Dai Chiara Ah grazie No Chiara è troppo buona Duniziani scriviamo Mettiamo un cuoricino nei commenti per Chiara Perché Chiara è un pasticcino dolce Mamma mia Che schifo Basta basta Non lo dico più Apriteci Sì please Verde chiaro Apriteci Vabbè no ha vinto Abbiamo vinto Ah ha vinto Chiara Mamma mia In teoria ha vinto Chiara Dobbiamo riconoscerglielo Esatto Allora Duniziani Direi che questo video possa venire qua Angelo L'ha finito Eh sì È già finito Purtroppo sì perché Ma Perché deve essere sempre così fuori luogo Ma Perché mi bagni Mannaggia la miseria Eh che c'è l'acqua addosso Eh cosa dicevi Cosa stavi dicendo Cosa volevi dicere Non si dicere Mannaggia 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 Quindi duniziani Eh ditemi se volete vedere altri video di questi strega comandacolore Lasciate il cuore per Chiara Perché chiaramente E un pasticcino dolce alla bolognese No Che bontà Alla bolognese Un pasticcino con la bolognese Esatto Che bontà Vabbè E noi ragazzi ci vediamo Al prossimo video Mi raccomando aspettate un attimo prima di chiudere Lasciate like Iscrivetevi al canale Questo canale Mettete like Iscrivetevi Mannaggia Gian Giuberto Esatto Che sarebbe lui gabbro La poca grassa Sì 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 No E ci vediamo al prossimo video Ciao duniziani Ciao Ciao